Se hai più di 30 anni e parli spagnolo, di sicuro hai fatto pratica con queste 3 canzoni. Prima però lasciami un like e inizia a seguirmi se ancora non lo fai. Seguimi anche su Instagram perché ogni giorno pubblico quiz e tips di lingua spagnola. La prima canzone è Depende, del grande Jarawe de Palo. La seconda è di Juanes e fa Tengo E l'ultima è di Noelia e fa Fammi sapere se anche per te queste sono le 3 canzoni con cui hai imparato lo spagnolo, vedo l'ora di saperlo.